Ora l'inverno del nostro scontento si è trasformato in un'estate sfolgorante, grazie a questo sole di York. E tutte le nuvole che incombevano minacciose sulla nostra casata sono sepolte nel petto profondo dell'oceano. Ora, le nostre teste sono ornate con ghirlande di vittoria. Le nostre armi usurate sono appese come trofei. Le nostre terribili marce sono diventate passi di danza. La guerra, dal volto grinzoso, ha spianato la sua fronte corrugata ed ora, anziché cavalcare destrieri bardati, balzella agilmente nella stanza di qualche ragazza. Al suono suadente di un flauto. Ma io! Progettato per sbaghi del genere. Ne è fatto per corteggiare uno specchio in amore. Io. Vedete? Eh? Che fui creato con uno stampo di riserva. Vedete? Io che non so destreggiarmi di fronte ad una ninfa che mi lecchi in un orecchio. Privo di ogni proporzione bella. Frodato dei lineamenti del viso. Una natura bastarda. Io deforme, incompiuto, spedito nel mondo anzitempo prima che il lavoro fosse compiuto. Io non finito, di una natura così brutta e storpia che persino i cani mi abbaiano dietro quando zoppico vicino a loro! Ebbene, io in questo tempo debosciato fatto di note di flauto non ho altro piacere se non quello di spiare la mia ombra nel sole. Perciò non intendo occupare con l'amore questi giorni, bensì con la cattiveria. Sì, la stessa che il mondo ha usato contro di me. Cattiveria! Tale da distruggere questi giorni oziosi. Ho teso trappole e tranelli per mettere mio fratello Re Edoardo e mio fratello Giorgio Duca di Clarence l'uno contro l'altro. Mortalmente! E se Edoardo è giusto e onesto, quanto io sono astuto, falso e traditore. Oggi Clarence dovrebbe essere imprigionato nella torre. Sì, sì, perché quel coglione di mio fratello il re ha creduto alla profezia, secondo la quale un certo G. George Clarence gli ucciderà gli eredi. E così, con lui fuori corsa, il re malato di veleno, io, da semplice soldato, cavaliere nobile, da semplice York, diventerò re! Re Riccardo III!
Thank you.